Lì non dovrebbe esserci in attesa di altri giochi, quello è strecato, eccoci qui, eccoci, siamo un gruviglio di cappelli, vedete che belli, però siamo tornati in golfing, golfing, wow, i golfing, mappa di oggi è abbastanza facile, strecato hai caricato, hai caricato il gioco, perché ci sei? Sì sì ci sono, ci sono, siamo tutti qui, ti curo perché se vuoi ti diamo qualche altro minuto per caricare il gioco, col tuo computer a spazzatura, va bene, eh vabbè, pronti, via, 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 ti parto, l'ho saldato bene, come ti fa amici? Più piano, più piano, bisogna essere furbi, ricordatevi che non vince chi arriva prima, vince chi arriva in meno colpi, quindi è la cosa più importante è riuscire a essere precisi, manca Anna, che scorso, Anna dai, Anna, ma come è possibile, Anna, smettetela, ma mia, dai, era così semplice, eh, veramente, Anna è in quattro, e Alex ed io in tre, ma cosa siamo stupidi, Alex, due in due, ma come è possibile, che non lo so neanche io come ho fatto, sono emozionantissimo la prima volta, eh no, ma lui è già partito, oh, dai zitto, che fai schifo, dai Lion, bravo, bravissimo, applauso, applauso per Lion, grazie, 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 ho sbagliato, grazie, vediamo qui, c'ho problemi con i colpi, Anna, Anna, poverina, oggi, ma che oggi? Anna, poverina, oggi non se la vuole cavare per niente, eh, sto cappello da pompiere, che non mi piace, anche Cico, veramente scarso, però, però vi ricordo, che non stiamo al mercato di limoni, Cico, no, scusami, devi parlare degli affari tuoi, mi interessa a me gli affari tuoi? No, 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 ce lo siamo ricordato bene adesso? Per forza, me lo sono scritto anche Bene, tatuatelo, tatuatelo sul braccio, Lion non gli interessano gli affari miei, è una persona molto impegnata Tua madre in barile Non sei andato, Lion Dai, per un pelo ce la stavo facendo, devi tirare a cannone, perché rimbalzi tutto quanto E' finito, è tirato piano? Io sono bravo e non ho bisogno dei tuoi consigli Tua madre in barile No, no, dai, dai, dai No, ragazzi, come avete fatto? Ma chi è che c'è riuscito? No, vabbè, ma vai a cagare, vai a cagare Non è possibile, Lion, è impossibile Oh, finito Tirate il diritto, ma non sono là È piena quella buca, è piena Respira, respira Vai, rifallo Ma è piena, ti rimando indietro Ho capito, c'è il mio corno che sta facendo da palo, ma come è possibile? No, no, ragazzi, non si può, non si può entrare, non si può entrare più No, non vale, questi punti mi vanno tolti Ero occupato, è occupato, Will Vai Oh, finissimo Sì, ma ho capito, cioè io ho dovuto scansare voi altre palle lì in mezzo, tutte le palle Ho dovuto nuotare nelle palle, a immergermi nelle palle Vai, che schifo, basta Se volete immergervi nelle palle, vi consiglio di venire questa sera in live, dalle 19 Se anche non volete farlo, venite lo stesso, perché l'è un bel posto, ve lo consiglio vivamente C'è il link in descrizione, il primo commento, live sul sito Viola, ovviamente, come ormai ben sapete Vai Si, però, no, no, c'è un problema che non state capendo bene Allora, Cico parla soltanto di quello che succede alla sua misera e inutile pallina E la cosa mi fa irritare continuamente Poi, Anna uguale, sempre zitta Strecatto non dice nulla Alex è addormentato Oh, no, no, è vero, scusami tanto Allora, ci diamo una svegliata, sì o no? Adesso siamo tutti bravi Siamo tutti svegli anche Tira forte, Lion, tira forte, che ce riesci, bravo, bravo Non esagerare che esci fuori pista, però, eh E non fidarti di Alex Soprattutto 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 Scusate, eh Aspetta, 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 che forse sono forte Bravissimo Giusto, giusto Bravissimo Pure te, Lion, grande Sto forte, che bello La mia patta, evviva, bravo, applauso Ah, Cico, allora, vedi di prendere 50 sponde perché hai rotto le palle Allora, Cico, quando deve tira forte, tira piano Quando deve tira piano, tira forte Cico Scusa, mi parli del dito Cico Allora Te ne andato Sono qua Ok Allo stesso Eh Beh Almen ti amo di dire cagate Te ne eri andato Vai, è perché mi fai schifo Ok No Un giorno andrò a prendere Andrò a comprare il latte E non mi vedrete mai più Ecco la verità No, non si fa così Ma a te non piace il latte Infatti mi fa cagare il latte Sono intollerante Oh Ah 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 No, ho già fatto buca Direi che ho un po' di punti da recuperare Sai Ma dai rega Ma è possibile Qualcuno glielo spiega Che ci sono momenti in cui devi tirappiano Allora io sono convinto Che questo qua tira sempre a cazzo di can Cioè A caso Sempre Ma ci vuole un po' per capire la golazione Sì, sì, no, no Hai ragione Dove è sempre ultimo No, fidati che sono anch'io Ancora io ultimo Mannaggia a voi Quasi pari siamo E alle vostre corna Maledette Che prima Adesso recuperi Lion Fidati Ci ho dovuto sbattere dodici volte Adesso la fai in due colpi Dai Lo spero anch'io Io ho il cappello da pompiere Non vedi, mi vedi Sono vicino a te finalmente Ma chi se ne frega del tuo cappello da scema È più bella la papera Esatto Oh Anna vedi di non rompermi le palle Io faccio quello che voglio Va bene? Eh no, che sei eccessivo No, no Ah no Ho fatto quello che voleva No, non si fa così, eh Eccessivo Tu hai la tua paperella sfigata Ma Cosa dici? Ma hai detto schicata a paperella Il mio pennuto Super alato Supremo Pizzelloide Tu lo insulti Ma Cico dov'è? Sì Perché io volevo farti vedere Ma Rigo Ma non riesco a superare sta pallina No, no Devi fare così No Ma perché? Come si fa? Meno Ah c'è una spaccatura in mezzo Non aveva fretta Ma stai frettino Ma io lo faccio bene Ogni volta è sempre meno E va sempre fuori Piano Perché tu vuoi Tu pretendi Ma non è vero che è meno Non è vero Devi fare la curva Devi fare la girata Non puoi saltare tutto insieme Ma ecco Ma ecco perché Non dovevi saltare Idiota No, no Ma cosa hai capito? Non ne ho capito niente Io non riesco a saltare I cosetti qui Non devi saltarli Non li devi saltare Come devo fare? Devi andare a sinistra No vabbè ma questo è stupido Ci sono Ci sono Sto sul pezzo Sto sul pezzo No hai rotto le palle Quanti tiri devi fare? Cioè non è che devo guardare a te nella mia vita Adesso adesso Manca a poco Manca a poco Sono arrivato Non possiamo aspettare sempre la tua pallina Sono arrivato No hai finito i tiri Ma cosa sei un deficiente? Ma avete visto anche voi? Hai rimbalzato Hai tirato 14 volte 14 qui Cioè neanche io prima quando c'eravate voi i vostri capelli lì in mezzo alle palle Ho tirato così tante volte Era molto difficile Aspetta un po' Aspetta un po' Ma come si fa questo Lion? No non mi dica che qua c'è la buca Eh io lo so Non è vero Però adesso ci arrivo Sto a buca in un corpo? Mamma mia Sono un mostro? No Illegale Ma sta scherzando? Anna io neanche sono riuscito da qui a fare buca Ma sai perché? Perché dall'inizio Adesso ti blocco Io non ti sento più E ti muro alla stanza Così rimani chiusa dentro C'è un filtro al trianna Antianna Esatto Alex Proprio quello lì Sì Ha detto trianna o sbaglio? Il filtro trianna Ma siete un po' fissati con sta trianna Ok? Non cantare Non cantare Ero partito E' ripartito Ma comunque che Alex ha fatto buca in un corpo? Alex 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 allora Io sto rimasto umile Guarda sbaglio adesso due tre volte Così che torno in parità Alex come ti permetti di prevaricare Ma poi ha tirato giusto ora? Il maestro qui nel gioco delle palle Come ti permetti? Chiedo perdono Ma io ho letteralmente Ho tirato a casa e girato a sola la pallina Non ne avevo dubbi guarda Perché la fortuna è principiata Troppo scuso mi facico No no Rega io non vado mai in fortuna Io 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 Supremo la Ionio Io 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 Supremo fortissimo Dai vedo qua un po' di Dai ma sta peperella Cos'è questa persona qui? Non è impossibile come si fa Ah che pizza Sto stappendo un nome dell'acqua Che scarsa Che schifo Non è gioco per me Dai io non voglio più giocare al golf Sono lo scarso del golf Guarda Sì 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 Sotto il ponte di baracca C'è Cichito che fa la cacca No dai No che schifo Non andate mai sotto il ponte di baracca Con la sua pallina tonta C'è Cichito che fa la donda Ci sono 18 buche ragazzi Quindi stiamo andando un po' veloci Ma sono tantissime Diamoci una calmatina Perché non è giusto così Va bene? Ma non è legato Tanto io qua c'è due ore Bravo E questo qua come si fa? Non si fa Si fa in modo abile Con il proprio cappellino È molto più difficile questo Lo vedo bello difficilone No questo è bello tosto Ma cos'è? Ma ci sono le ghigliottine Per fortuna che ho detto Di fare con calma Anna E chi è quest'altro? Ma tu sei davanti Allora A te dove vado io Non ti interessa Ok? Ti interessa dove sono io? Facciamo con calma Sì che mi interessa Anche perché qui c'è il tempo Se non lo facciamo entro quel tempo Poi Non possiamo fare più niente Eh guardalo dov'è Eh guardalo dov'è Stretto torna via Subito Via Via Scemo Ok Non riesco a saltare lì Anche perché qui bisogna dare il tempo A tutti Perché ci sono alcune persone Che sono in Giappone ancora Anche io sono in Giappone Dai ce la possiamo fare Ce la possiamo fare No non ci riesco Anna prego puoi finire ora Io non riesco a tornare indietro Ok Ci vuole il tempo Dovete considerare ogni tiro Dovete ragionare su Capito? Sto sudando Sto sudando Ok Puoi andare Dai ci sono ancora Puoi finire fuori in pista Stavolta non ce la puoi proprio fare A uscire fuori Brava Anna Vai ci vuoi È facile Ok Dai piano tutti insieme Dai però avete rotto le palle Finite Oh Bravo Perché tirate a cannone Piano Ma non è cannone Una neanche una barretta Un tocco putter Un tocco putter Come insegna Tiger Woods Mi sta girando la testa Mi sta girando la testa Ecco qui vedi È normale Siamo a metà del percorso Buca numero 9 Questa è andata male comunque Molto male Hai recuperato un botto tu eh Sono fortissimo Io punto alla vittoria Infatti sto facendo terrorismo psicologico Tra di voi In modo da puntare alla vittoria Ma poi era stata giusta Il Eh niente Il golf mi crea competizione totale Io sono molto competitivo Eh l'abbiamo notato Sei molto competitivo Sì se vedo che arriva uno di voi vicino alla buca Gli spaccola È la fine Alex cosa ci fai lì? Guarda me ne vado Me ne vado Alex la buca è mia Ci ho pisciato dentro Ok Che schifo L'ho marchiata Ho marchiato il territorio Ecco perché la bandierina è gialla Che schifo Quello è proprio il segno che io ci ho pisciato dentro Forza Sbrigatevi forza un po' di Io non voglio più andarci Ok ok Anna ottimo tiro Vado io vado io Strecato è un pisello Ok Naturalmente Invece il povero Alex Ma non riesco Non riesco Già lo deve fare Vedi Cico ha capito Ma tu hai la laurea da scarso del golf per caso No rega io del golf Io e il golf Siamo su due pianeti diversi Non è possibile Se no guarda È normale Non puoi eccellere in tutti gli sport Non è normale Neanche in uno eccelli Sono sicuro che ce n'è uno in cui eccelli Tipo la dama Ma se c'è così avanti Aspetta Me ne vado proprio Aspetta Dai ma sta papera rimbalza però Non è giusto Secondo me è proprio la struttura paperoide E perché di gomma Dai non è po' Cosa è successo? Niente lasciate perdere Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Però così non riesco mai a recuperare Anna Ma abbiamo anche noi Dai guarda Anna Anna tira a caso E va dentro Non è giusto Non è vero Ero dritta Ma scusate che cos'è questo mercato qua No scusaci di nuovo È colpa mia Oh ma non chiamo di andare a mercato È certo che è anche colpa tua Oh Eh Non volevo Volevo un po' di more Mamponi Quella roba là Vabbè Io guardo strecato Non mi sembra Ti giuro Non mi sto parlando Io sto guardando Cico Perché è sempre uno spazio Dai mi dai un consiglio Sì Allora devi mirare bene E tirare Ok Grazie Vai con questo consiglio riuscirai Vedi No no Che te l'ho fatta No fermo Dimmi la barra Qualte barre metto Perché mi ha detto di voi Una e mezzo Neanche mezzo Una Anna ha chiesto a me Non a te Questo non è uno e mezzo Era un gioco Non era uno e mezzo Però giuro Adesso devi pochissimo Però allinearti con la buca Vai No così è troppo poco Ma dimmi quanto Un po' meno Un po' meno? Sì Meno di prima No di più Un po' di più No vabbè ma cosa stai Un po' di più Oh sì ma no Sei deficiente Io l'ho visto in buca Vedi La buca mi ribalza fuori Tira meglio Ma guarda lì Adesso ci sei Tira piano Adesso torni in Giappone Non provare a sbagliare Dai piano Così Perfetto no? Dai no no Sei scemo Ma non è possibile Dai no no Previ in giro A 5 secondi Santa Maria E che io vinci una Che lo sto scherzando Sei lo scarsissimo Del golf Mi faccio un corso di golf Allora fermi un attimo Allora per punire Cico Adesso io prendo L'album Mostri e Misteri Mi viene sempre Storie del Mistero Tra l'altro ricordatevi anche Che adesso io ce l'ho qua Le storie del quartiere Sono in tutte le librerie Anche le storie del mistero Secondo me Non possono mancare Nella vostra casa Questi due libri supremi Ma L'album Mostri e Misteri Sta in edicola invece Quindi voi andate in edicola Comprate l'album E le figurine E io propongo una sfida Se adesso da questo pacchetto Di figurine La card che esce Sarà una cosa Che piace a Cico Io cerderò Tutti i miei punti A lui Ah è uscito Sì Non è vero mai Un maiale malato Ti piacciono i maiali malati? Sì Non è vero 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 Se usciva una muxrum Ancora ancora Potevamo ragionarci su Non è finita Guarda un po' Oh ma io ho vinto già Conviene che venite Ma come ho fatto? Scusa Ma l'hai fatto in una buca? No no Non è vero Però sono quasi lì lì Perché sono fortissimo Io Io Hai vinto? Sì La mia forza Anna stai rosicando Eh scarsona No non è vero Non è vero Non sto dicendo proprio niente io Anna è concentratissima Ecco che dei punti Vanno persi Strecato? Non so come ho fatto È la prima volta Che lo faccio in due Strecato? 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 È la fine Strecato? Adesso sbaglio E ti continuo Strecato? Adesso ti scateno Contro la maledizione Voodoo Più potente che conosco Strecato siete pari Come tipo Non è vero Non è vero No c'è Cicco che sta mormorando Dai no Non è raga Aiutatemi Ditemi di nuovo Qualto mette nella barra Non sto scherzando Mette mezzo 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 Meno di metà No mezzo Ne devi mettere uno e mezzo Uno e mezzo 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 Vai Uno e mezzo Ma vedi Non funziona Va bene Va bene Non funziona Cagare Grazie Allora Strecato Io mi auguro che tu non sia il mio par Io me lo auguro e basta No io sono 48 Ah no infatti 50 e 47 Vedi di toglierti dalle palle Vedi di toglierti dalle palle Dal mio punteggio Ok Oddio cos'è sta qua No come si fa questo questo Si fa così si fa Bisogna avere il pisello enorme Attenzione Mamma mia Cico Che è successo Mi è preso bene Ho tirato un tirozzo A me sembra di averti visto In mezzo alle balle Forse mi sbaglio No Scusa quella è una mia caratteristica Ci finisco sempre Anche se non voglio Non posso farci niente Cioè io mi auguro proprio Che mi stessi sbagliando Che tu in verità non c'eri No ma hai sbagliato Hai sbagliato No non c'ero Non c'ero Perché qua già basta Anna Che mi sta completamente rompendo le palle No la so stare qua Ho fatto più tiri di quanti dovevo Non è vero Non riesco a tirare Vabbè però Questi tre sono tre cretini Non è possibile Tu schifetto Ecco l'ho fatto Sì Mamma mia Siete veramente gravi comunque Ho imparato Ho imparato 5 e 9 Sì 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 Ma che cosa Sì Illegale La prima e l'ultima volta Che succederà l'acqua Cosisco Ragazzi in mezzo c'è un fosso Occhio Dai io sono nel fosso Ma santo dio E devi fare il giro lungo Questa cosa è impossibile Ogni volta Da dove devo passare Ma come si fa Allora Anna Vedi di non continuare a fare quello che stai facendo Perché hai rotto le palle eh Mi fermerò qui Vedi di non farti vedere mai più eh No no Sono fermo Vedi di tirare 50 volte sulla luna E di andartene subito Va bene Devo farlo a te No Ma guardi tu qua Ma è mia tua sorella Ma è mia tua sorella Dai Questo è impossibile Che fastidio Che furia che mi fa venire Ma basta Ma come si fa sta salita Ok ok ti dico io No tu non mi devi dire niente Ti devi levare dalle palle Eh No Ma basta Ma basta No Non ci giochiamo più per favore Ok Non ci giochiamo più No perché Sto d'accordo Sto d'accordo Ma una volta che soffo qualcosa Ti prego Ecco allora Non ti sei regolare Rompi le balle a tutti Vedi come va a finire poi Ce l'hai fatta te Sì ce l'ho fatta Io mi auguro che Anna non abbia finito Ci ho messo 11 colpi 11 11 colpi Anna Sì No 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 Così non va bene Cioè non è possibile Ti giuro che io ho tirato al massimo E ho finito No no raga cioè non esiste così Te ne vai Te ne vai Te ne vai Te ne vai Come faccio Te ne vai Davvero Guarda ti giuro Se lo rifa Davvero Non ti sopporto più ok No per favore Cioè sei come Sei come Noi siamo adesso alle olimpiadi dei bambini di 8 anni E c'è porca miseria Michael Tyson Mike Tyson Hai fatto lei troppo forti Guarda se è vero Allora te Allora ascoltami bene O te ne vai Anzi no No allora Io già t'ho detto Intorno alla buca 6 Che stavi fuori target Ok Avevi rotto le palle E tu non mi hai dato retta E hai continuato Guarda tira il cannone adesso Faccio Uiii Vedi E fa buca Ti immagini Guarda Te ne vai eh Ultima possibilità eh Ma la stasenta Ma guarda Cioè io Io sto tirando Ma qualcuno ha capito come si fa Perché io ancora no Ma cosa non capito Io non ho capito niente Non ho capito Guarda tira così Sono con Cico Io già Questo è un brutto segno Tira il cannone per farvi tutta la rotatoria Ascolta te ne vai a cagare Lei è in buca No Anna Che c'è Sei in buca No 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 Alex stava dicendo tu in buca Ok sono in buca Ho fatto boogie boogie Io no Dai boogie boogie No Anna Guarda faccio così Va bene Anna per favore Ce l'hai messo alle foglie Allora se vuoi fare la campionessa di golf Ti iscriviamo porca miseria Ai campionati mondiali Alle olimpiadi di golf No per favore Che poi Nella realtà Mi tiro l'ammazza in te E speriamo E speriamo Oh Che fastidio Che fu Che persona Disastrosa Ha fatto comunque buca uguale a me No Fuori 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 Sei ancora qui Anna adesso piange È al dato Ma io piango Io piango Questa qui rompe le palle Devo fare ritirati Senti non devi fare ritirati Ma non ti far vedere più Ok Ok Oh Tira da ferma 20 volte Ok Ok Va bene Io sto andando sui palazzi Perché non ho capito niente Ma dove ci va infatti E cosa fa Oltre il palazzo Mi sa Oltre il tetto Oltre il tetto Mi sa No come fa a essere oltre il tetto Anna quanto fa No Anna in buca Ma Anna No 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 Non era in buca Ero finita in un'altra mappa Non c'entrava niente Mi aveva tirato a caso Ma ragazzi non so capire Ma dai ma Questa è incivile Non è fattibile Eccolo Vedi lo sapevo È oltre il tetto Sopra il tetto È poco dopo Ma devi tirare a cannone È vero Guarda Volo Ma non è che Anna è andata a finire qui No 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 Io sto continuando a tirare da ferma Ok Puoi Puoi venire anche tu allora Era qui Ok arrivo Era qui Era qui Era qui Sì sono fortissimo Ma io sono bloccato Ok lo ce l'ho fatta Speriamo che Anna adesso sia stupida Che non riesca più a fare la buca Che sbaglia ancora 50.000 volte magari No infatti è quello che sto facendo Quindi tranquillo Non è vero Guarda guarda Adesso tira una volta E va in buca No non è vero Guarda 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 Vai a cagare Allora Basta È possibile L'ho fatta in otto colpi E io in sette Strei No scusa Strei Cos'ho visto Cos'ho visto Cos'è che ho visto Adesso basta Ma non una volta Ottanta Lo faccio io Guarda Ecco così Guarda Stai fermo Stifoso Scusate Strei Strei Allora Allora Mi sembra che qua Già ha rotto le palle Anna basta Dove siete andati Sono in mezzo alle foglie Ma basta Basta Allora tiro a cazzo di cane Anche io adesso No non parlo Così no Strei Io ti devo vedere qua Per un mese Un mese A fare avanti e indietro Va bene non mi muovo Un mese Continua a tirare Continua a tirare Sto tirando Maledetto Peone maledetto Amici Ma io ti puoi Apuri la mappa Aiuto Cioè ma Perché abbiamo deciso Di giocare a questa cosa Ma neanche a me Basta Non fa arrabbiare È molto bello C'è una vicino a buca Di nuovo Non è rilassante Va bene Ma è tanto È tanto Anna hai fatto finta di niente Sei andata in buca Lo stesso Ci ho messo Dieci mosse Ma vai a cagare Ma ma non è vero sicuro Ma non è vero sicuro Ma non è vero sicuro Cioè Strecato che sta avanti e indietro Il flipper Qui Guarda a me Ho finito i colpi Alex è in Giappone Ritirati Non posso neanche uscire Ma dov'è lui Sentite Va bene così Ok basta Ritiratevi dalla buca Per favore Perché è terribile No voglio farlo Dai sono qui Senti vai a cagare Per favore Perché veramente Sto gioco Non lo facciamo mai più È stato bello Mai più Mai più Guarda Anna Che ci ha messo Due in più di me Due Sta disgraziata Traiardona Maledetta Ma non è vero Non è vero Così E arrivo dove siete Vedi Ciao Io adesso lo dico Anna si è dopata Per fare sta cosa Allora Te lo spiego Come si fa Quando ci sono sti angoli qua Tu devi mirare al centro Ma vai a cagare Perché devi sempre andare dritto Ma non voglio i tuoi aiuti Vaffan bagno Volo Eh sì Delle frasche Adesso mi la fai in due buche Perché c'è Chico qui No Non lo so neanche io Ma sono finito qui da solo Non so dove sto andando No ti voglio vedere Ok la sto dietro Ti aspetto No non te ne vai proprio No no Voglio stare qui vicino No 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 eh No eh Io voglio guardarvi A distanza di sicurezza Comunque No vai via Ok ok Sto via Oh Dai Ho baccato un muro invisibile Adesso Ma dove è la buca Io sarò nell'acqua Oh Poi non mi vedo nemmeno Stai zitto Che non ti vuole bene nessuno No Oh Eh ci sono i funghi magici adesso Ecco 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 che cosa prende Anna Prima di fare le gare di golf Nei funghi Nei funghi Eh Ho capito io Ho capito Vabbè Dai Cioè ho capito che Io sto tirando Ma non so come la fine Ho capito che T'ho detto di tirare qualche volta vuoto Ho finito i colpi di nuovo Capito ma Potevi avvicinarti al buco almeno Eh vabbè anche Alex Però Alex Andato a raccogliere le banane Ma E Cico invece dov'è che è Eh io ho finito Sì Cos Eh Anch'io forse No non è vero Cico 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 Ero dietro di te Cico Ero nascosto Allora io ho capito che tu hai 130 punti E che fai schifo Dai faccio schifo sempre Per una volta che sono riuscito Ma io non ti parlo più Ma Sono ultimo Ed è dove devi stare Ed è dove devi stare Non giochiamo più a questo gioco Perché fomenta i litigi Eh ci vediamo stasera in live alle 19 Mi raccomando non mancate Vedete tutti E per questa volta è tutto Da Lion e la gang del golf molto sportivo Out Ciao